Un paesino appollaiato su un greppo in riva al lago. Inutile far nomi, uno dei laghi dell'Italia centrale. Questi pescatori non hanno mai conosciuto turisti. Nati qui, nel loro mondo ristretto, la natura ha imposto il mestiere. C'era il lago, piccolo e domestico come il paese, il loro destino, gente d'acqua. Sembra nel gesto che vogliono ricontare ogni volta i metri di corda, avari perché il mestiere è povero. Le barche sono raddobbate fino all'ultimo, come le reti che vanno a gettare. È la vicenda di tutti i giorni, i buoni e i cattivi. Arriva, questo è il mestiere delle mogli. Tanta acqua nel lago e poca nelle case primitive. E purtroppo c'è sempre da lavare, per come sporcano i mocciosi. Tanti purtroppo, ma li manda il Signore, del resto aiutano anche loro. Meno male che anche i pesci sono prolifici. Due pescate al giorno, all'alba con la speranza che risorge e al tramonto. Questa è la seconda e si spera farà andare a letto contenti dopo la fatica. Ma quando tira, giungono a vuotare il sacco, vorrebbero sempre di più. E tutti gli uomini sono uguali. E crediamo che i pescatori siano tra i meno esigenti. I bocconi grossi che si manderanno al mercato e la minutaglia che andrà in padella. Rive basse, sparse di canneti in questi laghi e laghetti, senza il pittoresco da cartoline illustrate. Umilmente arieggiano la palude. Eppure vi sorprendete i germani reali, i pennuti splendidi di colori, amanti degli specchi d'acqua solitari. Al tempo loro, stagioni morte, ma qui la vita è sull'acqua, si levano in branchi, in voli iridati. Piano a scrutare fra i cespugli, c'è un'altra sorpresa. Sono le nutrie, i modesti castori dei nostri laghi. Incontrarle è già una piccola avventura. Scontrose e sospettose, guazzano nel fango delle rive e si lavano con una bella nuotata. Gente d'acqua anche loro. Ma tutto è un poco avventura e ne ha l'attrattiva a saperla cogliere in queste solitudini. Di selvaggio non ci sono soltanto le fiere. Comunque non alludevamo a queste. E tuttavia il piccolo guardiano, sulla riva vicina, dalla soglia di una lestra, la capanna di paglia, scopre anche lui l'avventura e la saluta sognando un fucile. Cacciatori di palude, proprio tra noi più avventurosi. Li trovate nel barchino, lo scafo sottile delle acque ferme e silenziose, piccoli laghi, stagni, canali di bonifica, cauto il remo, caute nell'immobilità le canne del fucile, mentre dal canale si sbocca in una immota laguna. La barca sembra che sfiori appena l'acqua, anche se sopra la compagnia è più numerosa. Silenzio, come nella natura intorno, nell'attesa che sia la natura ad infrangerlo con un battito improvviso di ali. L'animale ha sentito l'insidia e la fugge. Troppo tardi. Altrove, incollato ai pantani delle rive, il cacciatore agguazzo, come si dice, con gli stivaloni di gomma. Un'avventura disagiata e affascinante, da spartirsi col fedele compagno senza stivali. Un bel colpo è il premio anche per lui, che in fatto di nuoto e a pieno carico, quasi quasi può gareggiare con le nutrie, il cane da palude. Brutto mestiere il vostro, in condizione di schiavitù, e vi tocca spartirlo con dei finti compagni, forme inanimate di legno dipinto, prestare con un fremito d'ali quel tanto di apparenza ingannevole che basti a richiamare altri branchi. L'uomo non si vede più, ma vigila nascosto coi piedi all'asciutto o quasi in una vecchia botte affondata tra i canneti. Attende che i richiami gli servano a tiro la preda.
La caccia dalla botte, il capanno lacustre, è tra le più fruttuose, ma per gli ignari della materia o per i concorrenti in linea sportiva anche la più facile traditrice. Risorge la vecchia questione: teniamo dalla parte dei cacciatori o da quella delle vittime? Certo, qui dove parrebbe situarsi sull'acqua il deserto paradiso dei pennuti, un incontro fortuito faccia a faccia giustifica meglio il colpo. Anche se è una mezza padella, ma ne succedono tante ai cacciatori, di quelle che poi si raccontano a veglia tra loro dopo parecchi anni. Qualche volta non è andata proprio come la raccontano, ma questa volta state a vedere. Ferita e ormai stanca, la preda è sua, Marameo. L'istinto è più furbo, ma l'intelligenza vincerà. La spinge verso la riva. Peccato, decisamente tenevamo per la vittima. Gente d'acqua, di lago e di palude, cacciatori e pescatori. Verso il tramonto, l'ora del ritorno all'asciutto, si ritrovano per apprestare rustici bivacchi. Le reti, cingendoli, tramano brune contro il cielo. Uomini semplici, una natura vergine. Le liquide distese sembrano averla preservata nell'immobilità. A un tratto un diguazzare fragoroso, nere forme selvagge, sono le bufale. Vennero dall'Asia nel Medioevo, seguendo le orde dei barbari, qui rimaste in pochi branchi ormai, come ultimo segno di una vita barbara, quasi al di là dei secoli. Chi solo può dominarle, il buttero, tiene della loro selvatichezza. Dopo un giorno in palude tornano all'asciutto anch'esse per abbandonarsi al sonno, vinte, i bruti come gli uomini, dalla pace di questa natura.